oma che cazzo che vedete eh? che solo perchè ho una telecamera davanti o il cellulare davanti e non cazzo da fare faccio ridere per forza così fa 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 bacchetta magica pi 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 faccio ridere alza pi pi ma che cazzo credi eh? non è che telecamera obiettivo bacchetta magica fa ridere lepo e lepo sono un dio cazzo va bene sono un dio ma non faccio ridere sempre non faccio sempre ridere anche se mi cazzo i problemi anche a me sta sulle palle le persone anche io sono depresso e ti ho vado incredibile credo io oggi per esempio sono isterico ancora ride? ma che cazzo vuoi? ma che cazzo il culo va solo perchè sono lepo che ti ho fatto ridere tante volte eh compagno lepo si si fai ridermi guarda io lepo fai io guarda io lepo fa che mi nepo solo perchè solo perchè vuoi ridere vieni da me ma va ridere ma va ridere la casa tua ma va ma fate i sollezi come dati una bicchietta sui coglioni ma va dalla tua suocera che almeno ridi ma che cazzo vuoi da me ma che vuoi della mia vita ma che cosa vuoi ma vattene via non ti voglio da una martellata sui coglioni del tuo cognato quello odioso cognato insopportabile ma non prendertela con me perchè non c'entro niente hai capito? hai capito? ho ho hai capito? ch mundi hai capito? hehehe exì